Allora, come sapete io sono un amante della finanza personale e del budgeting, perciò oggi voglio spiegarvi una delle strategie più semplici per gestire il denaro, che si configura anche come valido punto di riferimento nella gestione del reddito familiare. Questa è la regola del 50-30-20. Contiene alcuni suggerimenti utili per amministrare il proprio denaro e spendere meno, ed è stata resa popolare all'inizio degli anni 2000 negli Stati Uniti da Elizabeth Warren, senatrice, giurista e docente di Harvard. Oggi però, oltre a spiegarvela nel concreto, voglio anche sottolineare i suoi problemi ed infine dirvi anche a chi può essere utile questa strategia. Quindi rimanete con me fino alla fine e nel mentre distruggete il pulsante dei mi piace. Cerchiamo di far arrivare questo video al maggior numero di persone. Allora, come funziona questa strategia? La prima cosa da fare è sapere quanti soldi c'entrano in tasca, sapere quant'è il netto di quello che guadagniamo. Se voleste tenere traccia di tutto questo in modo semplice, potete tranquillamente usare l'applicazione che stiamo sviluppando, Risparming. Nel momento in cui giro questo video è disponibile soltanto per iOS, ma sarà presto disponibile anche per Android. Comunque, una volta capito quant'è questo numero, il resto è molto semplice. Questa strategia, questa regola per fare budgeting dice che 50-30-20. Il 50% di quello che guadagniamo andrebbe speso in needs, necessità, il 30% in wants, desideri, mentre il restante 20 va risparmiato. Ma cosa si intende per needs, necessità? Le necessità sono tutte quelle spese senza le quali non possiamo vivere, come cibo, casa, bollette, assicurazione, ed io mi azzardo ad aggiungere anche debiti e mutui, che in realtà secondo le basi di questa strategia andrebbero a pesare nel 20% dove ci sono i risparmi, ma che secondo me hanno molto più senso in questa categoria. Poi wants, desideri, e questi dovrebbero pesare il 30%, come dicevamo prima. Sono tutte le cose non indispensabili dove non abbiamo la massima necessità ma che comunque ci migliorano la vita. Qualcosa che desideri e che compri ma che non necessariamente ti serve per andare avanti con la vita. Sono per esempio cene al ristorante, vacanze, hobby, shopping, eccetera. Mentre alla fine il restante 20% va risparmiato. Un esempio può essere un fondo d'emergenza. Questa è la strategia, la regola del 50-30-20 e come avete notato è molto semplice e basilare. Ora ve l'ho appena narrata e spiegata, ma ciò non vuol dire che io la approvi completamente. Anzi, ora voglio dirvi dove pecca questa strategia. La prima cosa che voglio dire e che va detta è che questa strategia non fa alcun ragionamento sull'investire o sull'investimento, ma solo sul risparmiare. E come sappiamo, se i nostri soldi rimangono fermi in banca, vengono mangiati dall'inflazione. Un'altra cosa da notare è che questa strategia ragiona expenses first, prima le spese, dando moltissimo peso ai desideri, percentuale che personalmente cercherei di tagliare. Attenzione, ho detto percentuale e non cifra, stiamo ragionando con le percentuali. Poi ovviamente tutto questo dipende anche dalle situazioni individuali. In ogni caso però quello che faccio io solitamente è ragionare saving, investing first, capendo quali obiettivi sono realizzabili in coordinazione con budget e spese essenziali e risparmiando barra investendo come primo passo, perché se non ci sono i soldi da spendere perché sono già stati risparmiati o perché sono già stati investiti, non li si possono spendere. Un miglioramento veloce alla regola 50-30-20 potrebbe essere, inventiamola ora, la regola del 20 più restante e non più di 50-30. Quindi cerca di spendere meno del 50% in necessità, meno del 30% in desideri e risparmia tutto il resto. Passo ulteriore, investi una parte di quello che risparmi. Ora, fatte queste prime correzioni, a chi è dedicata questa strategia? Dal mio punto di vista è dedicata a chi non ha mai sentito parlare di budgeting e vuole iniziare a risparmiare e muovere i primi passi verso una gestione più ordinata del denaro. Questa strategia, secondo me, serve soltanto a farti sopravvivere, ma se poi vuoi crescere, creare benessere e serenità, va obbligatoriamente introdotta la parte di investimento. Per questo io ho ripensato totalmente un'altra strategia di budgeting per chi sta iniziando o è alle prime armi. L'ho spiegata in questo video che vi consiglio di andare a vedere se siete interessati e le sue parole chiavi sono sapere, gestire, ottimizzare e persistere. Poi ovviamente questi sono passi e strategie da cui iniziare, che vanno migliorate con tante riflessioni ed analisi più approfondite. Quindi lasciatemi qui sotto nei commenti quali sono i vostri dubbi e le domande principali. Iscrivetevi al canale perché in futuro andremo ad approfondire insieme quali sono gli step successivi per migliorare le nostre strategie di budgeting. Detto questo, ci vediamo alla prossima avventura. Ciao a tutti ragazzi!